contar um pouco da história da tradição Guarani que passou gerações e gerações para poder caminhar. Racconterò un po' di storie della tribù Guarani. Sono storie che vengono passate da generazione in generazioni. Que no momento que a gente nasce, né, e repassado esse conhecimento para poder crescendo e repassando também para filhos, netos. Accade che quando nasciamo queste storie ci vengono tramandate in modo che noi possiamo a nostra volta tramandarle ai nostri figli, ai nostri nipoti e così via. E assim todos nós seres humanos é convivido aqui na Terra. Tutti noi esseri umani siamo invitati sulla madre terra. Porque nós viemos do divino. Perché noi arriviamo dal divino. E todos nós aqui somos um pedacinho desse ser invisível. E tutti noi siamo un piccolo pezzo di questo grande essere superiore invisibile. E assim a gente vai crescendo dentro de nós um conhecimento, uma sabedoria que traz dentro de nós através desse divino. Così noi camminiamo, cresciamo nella nostra vita con queste conoscenze, portando dentro di noi la saggezza di questo grande essere superiore. Então, esse universo, ela faz parte de nós também. A natureza, essa floresta, está aqui dentro de nós também. Perché questo universo fa parte di noi, di tutti noi, questa foresta, la natura, siamo noi, è parte di noi. Que o sangue que corre pela veia de nós é uma água, é uma natureza. Por isso que a gente chama de água, é o sangue da nossa Mãe Terra. Perché il sangue che corre nelle nostre vene è come i corsi d'acqua che troviamo nella natura e per questo l'acqua viene chiamato il sangue della Madre Terra. Então, esse planeta Mãe Terra é um paraíso que a gente tem aqui. E la nostra Madre Terra è un paradiso che abbiamo la fortuna di avere, di vivere. Por isso que estamos aqui, é uma semente, nós estamos aqui com corpo físico, é um passageiro. Siamo come dei semi, siamo qua su questo pianeta con il corpo fisico, ma siamo passeggeri. Porque todos os planetas que existem tem um ser, existe ser, mas é espírito. Perché il nostro meraviglioso pianeta ha il proprio sé, esiste questo sé superiore, ma è spirito. Eu vou contar um pouco sobre a questão de conhecimento desse divino, para poder a gente compreender o que somos nós. Racconterò un po' di questa storia, di questa conoscenza, per poter far capire, per poter intendere bene chi
quem somos nós. Chi siamo noi, davvero? Porque no conhecimento da tradição do povo Guarani, o corpo ela é transformado da Mãe Terra. Perché nella conoscenza della tradizione Guarani il corpo è trasformato dalla Madre Terra. E essa Mãe Terra, ela é um pedaço de nós também que temos aqui, de corpo. Perché la Madre Terra è un pezzo di noi che resta dentro e che nel nostro corpo. E no início desse mundo Terra, o grande Espírito teve criação, ele gerou um ser feminino. All'inizio di tutto il grande spirito ha generato il primo essere femminile. E com isso ele estudou muito para fazer essa terra. E da questa creazione ha studiato molto per conoscere, per creare essa Madre Terra. E no conhecimento da tradição, essa terra teve 4 direções, que a gente chama de Pindorama. Nella tradizione Guarani, la nostra Madre Terra è stata già creata con 4 direzioni, che vengono chiamate Pindorama. E no momento que foi construindo, ele colocou 4 direções desse Pindorama, né? Nel momento della creazione ha creato subito queste 4 direzioni, Pindorama. Tanto é que eles colocaram o leste, sul, norte e oeste, né? Para poder ter uma bola gigante com esse... Ed è per questo che hanno creato ovest, nord, sud e est, come se avesse creato una grande bolla e così poteva sapere dove tutto era direzionato. Então, no momento que foi colocado essas 4 direções e ele criou esse ser que ia ser transformado em terra. E nel momento che ha creato le 4 direzioni, ha creato questo essere, come diceva prima, femminile, per poi essere trasformato nella Madre Terra. E esse ser feminino, ela se transformado em pó. Questo essere femminile è stato poi trasformato in polvere. E no momento que ele fez um pó, no centro desse universo da Terra, ele foi colocado esse pó. E nello stesso momento che è stato poi trasformato in polvere, è stato posto, queste polveri sono state poste al centro di questa bolla, di questa Madre Terra. E assim foi criando um animalzinho que foi transformando, foi ampliando essa terra para virar esse mundo gigante. E da questa polvere poi si sono creati degli animaletti che hanno aiutato a far crescere la natura, a far crescere Madre Terra e a trasformare in quello che poi è diventato, in quello che poi è ora. Por isso que é colocado vários seres, vários animais desse corpo. Per questo che sono stati creati vari esseri, vari animali e sono stati trasformati da questo corpo. E assim a gente foi criando
dentro desse universo para poder ter esse corpo e espírito para poder a gente falar e ver. E per questo che poi piano piano sono stati creati, trasformato il nostro spirito per poi poter parlare, per poi poter sentire, per poi poter vedere. E assim a gente vai. Eu tenho certeza que cada um de nós, a gente sente que já teve há muito tempo atrás. Io sono sicuro che ognuno di noi ha la percezione di essere già vissuto, di essere già stato lì molto molto tempo fa. E assim a gente vai se conectando, né? Porque dentro do conhecimento desse universo tem um alinhamento que a gente fala o Pai Sol, Lua e Terra. E dentro questa conoscenza c'è anche l'insegnamento che tutto è allineato, il Sole, la Luna e la Madre Terra. É como se fosse um tempo de um relógio. O Sol, ela ilumina tudo e a Lua, ela dá um equilíbrio na Mãe Terra. È come se fosse un orologio. Il Sole è colui che illumina tutto, mentre la Luna è quella che invece dà equilibrio alla Madre Terra. Então, isso, a Lua, ela é um tempo que dá a essa Mãe Terra. La Luna è come se fosse il tempo che c'è sulla nostra Madre Terra. E tanto é que quando dá um eclipse de Lua, a gente sente muito. Tant'è vero che quando ci sono le eclissi di luna, le persone ne risentono molto. Principalmente as mulheres têm um tempo que a Mãe Terra e a Lua se tem um conjunto para poder a gente estar aqui em pé, falando, andando. Principalmente le donne hanno questa connessione tra la Luna e la Madre Terra ed è grazie proprio a questa cosa, a questa connessione che noi siamo qui in piedi, camminiamo, parliamo. Por isso que o povo Guarani, a gente respeita muito o feminino. Per questo che la tradizione Guarani, il popolo Guarani, rispetta molto l'essere femminile. Que essa feminina é uma réplica ou igual à Mãe Terra também. Perché le donne non sono nient'altro che una replica, una copia della nostra Madre Terra. Por isso que a gente respeita muito as mulheres. Per questo che le donne vengono molto rispettate. Na tradição do povo Guarani, as mulheres são os primeiros. Nella tradizione Guarani le donne sono le prime. Para tudo. In tutto. Se ela mandar, sim senhora. Se la donna decide da un ordine, l'uomo risponde sì signora. Qualquer momento, qualquer coisa. E as mulheres são principais, porque as mulheres têm o pensamento de 360 graus. Le donne sono le principali anche perché hanno un pensiero che è a 360 gradi. E nós, homens, para fazer alguma coisa, é uma coisa só. E para as mulheres, não. Para fazer num tempo,
tem várias coisas para fazer. Perché noi uomini riusciamo a fare una cosa sola alla volta, mentre le donne nello stesso tempo hanno tante cose, riescono a fare tante cose insieme. É engraçado que às vezes eu fico observando, principalmente ela, tá no telefone, cozinhando, lavando louça, e nós, homens, a gente não consegue falar e fazer. Se a gente tá no telefone, alguma coisa, nós tem que fazer uma coisa só. Se não, se for cozinhar alguma coisa, se a gente esquece, vai queimar a panela. Io vedo lei che riesce a stare al telefono, cucinare, magari lavare anche i piatti nello stesso tempo, mentre noi uomini, se ci mettiamo al telefono e tentiamo di cucinare qualcosa, questo cibo verrà bruciato perché non riusciamo a stare dietro a più cose nello stesso momento. Porque as mulheres e os homens são uma energia que a gente fala que é uma energética, que ela tem o jogo. É a mesma coisa um imã encontrado uma na outra. Noi, per questo che diciamo che l'uomo e la donna si incastrano perfettamente, hanno un incastro perfetto, come fossero due pezzi di puzzle che vengono messi assieme. È un'energia che si incastra perfettamente. Porque nós ser humano, tem a ligação direta. O povo indígena, o povo guarani, quando é a mão esquerda, são femminili. Perché abbiamo un collegamento diretto nella tradizione guarani, il lato sinistro è il lato femminile, il lato sinistro di tutti noi è il lato femminile. E o direito são homens. Então, tem uma ligação, por isso que a gente tem o centro desse cérebro, né? Tem o centro e a boca e o coração, o umbigo, essa parte são encaixadas. E mentre la parte destra è la parte maschile e la separazione di queste due energie sono i chakra, separazione, la connessione, questa linea di punti che partono dalla testa, la bocca, la gola, il cuore, il stomaco, ombelico, andando giù a allinearsi, perché sì, anche se non vengono nominati tutti, arrivano giù fino ai piedi. Então, dentro de nós temos 13 conexões. Perché all'interno di noi abbiamo 13 connessioni. E a mesma coisa esse universo tem uma ligação. Vocês podem olhar, observar, quando dá um tempinho, olhar no céu, nas constelações, que tem os Vênus que encaixa certinho. E la stessa cosa vale per l'universo. Ognuno di noi nel momento giusto può osservare il cielo e vedere che le costellazioni hanno una linea diretta, questo e si incastra perfettamente. Então, por isso que dentro de nós temos um universo. È per questo che dentro di noi siamo un universo. Que hoje a gente sabe que tem Vênus, Júpiter, não sei mais, Saturno, e essa é a conexão desse universo, é a conexão desse planeta. Perché ognuno di noi sa che c'è Venere, Saturno, Marte e questa è la connessione dell'universo, sono i suoi chakra. Então por isso que
tem alguns, nós seres vivos, nós ser humano, às vezes a gente vem do Vênus, do Marte, do Júpiter. È per questo che nella credenza Guarani si dice che ognuno di noi arriva da una stella, da un pianeta differente, che può essere Venere, Saturno, Giove, Marte. Por isso que às vezes a gente cresce com muito agitado, que a gente nasceu de um planeta que é um círculo muito rápido. Per questo alcuni di noi quando nascono sono già persone belle agitate, magari più nervose degli altri, perché arrivano da un pianeta che ha attorno un anello che gira molto velocemente e quindi sono più movimentate delle altre persone. E outro é mais lento, devagar, porque é tão distância que ele consegue acompanhar. É um relógio, temos dentro de um gigante relógio desse planeta. Altre invece sono più calme, più tranquille, perché arrivano da pianeti che magari sono anche lontani e girano in maniera differente, ma è come se noi fossimo dentro un grande orologio che è questo pianeta. E a gente sente muito isso, cada um de nós sentimos. E per questo che la gente recepisce molto questa cosa, questi movimenti, ognuno di noi riesce a sentirli. Então, a gente, eu falo, faz parte desse universo porque nós somos o universo. È per questo che dico che siamo parte dell'universo, perché noi siamo questo universo. É um cosmovisão Guarani, tem uma bola gigante desse universo. Dentro desse uma bola gigante tem outro menor. Depois desse menor tem outro bem menor. Depois vem outro bem menorzinho e vem até a formiguinha. Perché nella cosmovisione Guarani noi siamo all'interno di questa bolla, dove all'interno c'è una bolla un po' più piccola, all'interno un'altra più piccola, andando avanti così fino ad arrivare a quella piccolina che è dove vivono gli esseri come le formiche, quelli proprio piccolini. Mas para a formiga, somos nós grande gigante. E daqui de nós, a gente olha, tem mais gigante. E le formiche guardano noi come esseri giganti e noi guardiamo l'universo e sappiamo che sopra di noi c'è qualcosa di ancora più grande. Então esse é dentro de cosmo que a gente vive, a gente não separa um do outro. E all'interno di questo cosmo in cui viviamo non siamo separati uno dall'altro, non c'è separazione. Por isso que o povo Guarani acredita e respeita muito desde formiga até esse mundo. È per questo che noi Guarani cresciamo rispettando dall'essere più piccolo come la formica arrivare agli esseri molto molto più grandi. E na tradição do povo Guarani tem um tempo que cada dia tem um outro tempo, de manhã à tarde. Nella tradizione Guarani c'è un tempo, ma il giorno dopo il tempo è differente, dalla mattina fino alla sera. A gente, no momento que a gente levanta de manhã, abre um portal para esse dia. Quando ci alziamo la mattina
È come se aprissimo un portale, apriamo un portale che è la giornata che stiamo andando a vivere. E a tarde ela fecha para dia. E la notte viene chiuso questo portale che è la chiusura della nostra giornata. A gente sabe que todos a natureza tem o espírito. E noi sappiamo che tutta la natura ha il proprio spirito. E a gente respeita esse espírito para que tá bem com nós. E noi rispettiamo molto questi spiriti per poter vivere bene insieme con noi. Tanto é que quando a Mayra falou sobre a questão que meu filho contou, esse é real. Amanheceu, antes de se nascer o sol, o espírito dessas árvores, da cachoeira, das pedras, ela se transforma em nuvem, por isso que tem várias nuvens. Nella nostra cosmovisione, alla mattina quando il sole nasce, gli spiriti degli alberi, delle pietre, delle cascate vengono trasformati, salgono in cielo e trasformati in nuvole. È per questo che nel cielo vediamo sempre molte nuvole. Por isso que na floresta chove muito. Ed è per questo che nella foresta piove molto. Porque o espírito, ela tá, no momento que bate o sol, esse espírito das árvores, da natureza, ela tá aqui. E quando é sol demais, ela, como é que arrega? Sì? Para essas plantinhas crescer também. È per questo che quando c'è molto sole, questi spiriti della natura trasformati in nuvole irrigano la natura che ha bisogno di acqua per far crescere le piante, i semi e lavorano per questa cosa, per questo scopo. E quando ela atardecer assim, nesse horário, esse espírito dessas árvores, dessa floresta, ela vai descendo. E nesse momento, na tradição guarani, nenhuma criança pode brincar à tarde. La notte, quando arriva quest'ora, perché in Brasile non c'è il cambio dell'ora, quindi si diventa scuro presto, che sia estate, che sia inverno. Dopo le 5 i bambini, gli adolescenti, gli si insegna da piccoli che non si può uscire. Infatti i Guarani la sera sono a casa, chiusi, perché gli spiriti della foresta tornano sulla madre terra a prendere vita. Se tronca na raiz e nesse momento è muito perigoso porque ela pode te machucar. Perché per loro se non è una questione che li vedono come esseri cattivi, ma se stai passeggiando per la foresta, potrebbero anche involontariamente farti del male. Então, por isso que a gente respeita muito e acontece realmente, você sente com dor de cabeça, ou sente vários corpos, você sente febre. Então, a gente acredita muito que esse espírito, ela, no momento que se tronca na raiz e foi machucado por esses seres. E potrebbe succedere che ti senti pesante, senti un dolore alla testa, perché sei passato in un posto che in quel momento c'erano gli spiriti a fare magari dei lavori e possono
danneggiarti in quel momento lì. E quindi noi abbiamo rispetto e lasciamo fare il proprio lavoro. Então, nessa maneira que é o conhecimento da tradição do povo Guarani que somos vários por um. È proprio questo che voglio lasciare detto, che siamo uno, ma tutti siamo uno. É a mesma coisa, é uma família gigante. Nós ser humano, aqui na Terra, que a gente não pensa que a gente está dividido. È come se fossimo, noi esseri umani siamo come una grande famiglia e a volte non pensiamo che siamo piccoli pezzi divisi della stessa famiglia. Então, por isso que sempre falo que você tem que se amar a si. È per questo che sempre dico a tutti che ognuno di noi deve amarsi esattamente così com'è, amarsi e accettarsi. Porque é como é lindo viver desse corpo junto com o Spirito. Perché è molto, molto bello vivere, avere la possibilità di vivere in questo corpo insieme a questo spirito, al nostro spirito. Que a gente sente, vê, a gente toca, a gente fala, a gente ri. Então, no povo Guarani, a gente sempre agradece que está aqui na Terra com esse corpo. Perché è così bello poter vedere, poter toccare, poter sentire, poter parlare. E è per questo che noi ringraziamo sempre di tutti gli esseri viventi, noi stessi, per essere qui in questo momento, in questo corpo. Porque esse corpo que a gente está falando é uma máquina que a gente está aqui dentro. Por isso que a gente escuta, fala e a gente sente. Perché il nostro corpo che ci dà la possibilità di parlare, di sentire, di toccare, è come se fosse la nostra macchina. É um instrumento de falar e às vezes a gente fala muito, né? È uno strumento per poter parlare e a volte le persone parlano molto. Porque só o espírito, só o fogo, ela tem uma voz, um som diferente. Perché il nostro spirito, il nostro fuoco in realtà ha un suono, ha una voce ben differente, molto differente. Tanto é que no momento que essa medicina que a gente tem, ela traz todo esse conhecimento, porque o som do espírito é como se fosse um vento. É uma comunicação que ela está dando. E per questo che la nostra medicina che abbiamo ha il potere di farci sentire questo differente suono, che è il suono dello spirito, dell'universo, che fa... Então isso é se a gente sente isso no momento que a gente faz os rituais e ela traz tudo esse conhecimento, essa sabedoria. Às vezes a gente está numa vibração que sente tudo, a energia. E grazie a questi riti, grazie a questa medicina, riusciamo a connetterci, a sentire davvero
questi suoni, queste vibrazioni, ed è meraviglioso. Então, é um pequeno instruções, pequenos fases que a gente está sempre colocando. Sono come delle istruzioni, queste qua, delle piccole istruzioni da mettere nel nostro bagaglio, Sì. di esperienza, un poco di esperienza che continuiamo a riporre per noi, come creare un piccolo libro delle istruzioni. Então é isso. Aqui fechamos e que o grande Tupã está querendo arregar esta floresta. A Roma Itachiasi. E qui chiudiamo perché il grande Tupã, che nella tradizione Guarani è colui che il signore della pioggia, dei temporali, dei fulmini, deve fare il suo lavoro e irrigare la nostra madre terra. Aho Itachiasi, a Vigilete.